Allora, fatemi fare la mappa Vuoi mettere una mappa dell'immondizia, per favore? Dell'immondizia? Voglio vedere la più sporca e putrida che riusci a trovare Questa! La, questa, vai! La! Allora, siamo pronti? Ehh! Ognun altro pronto! Sono pronto dal 9 luglio 2015 Amici, ben arrivati nella discarica di merda Dei vermi di merda E certo Ha subito Luke Luke è green Ha i vermi di merda, tra l'altro Perchè... Ha i vermi di default Allora, abbiamo un minuto a testa Si E' tantissimo Ci hanno detto... mettiamo più tempo Allora, si fanno le cose più belle Si, vale Va bene, va bene Come vedete, Luke ha preso green perchè è un fan di Green Arrow Poi c'ha Bruno perchè... Da Glass Costa C'ha Douglas Costa perchè è un gran fan del giocatore C'ha Dervi perchè è un fan del... Delle... delle... dei... dei... dei Dervi Dervi Sanno queste Che fai? La fa? Finito un minuto, eh? Spara! Luke! Elm, sparate Ma che faccia da pirla, guardalo Quasi... Ma che faccia da pirla Luke, come debutto diciamo che siamo... Non è un debutto, è un ritorno Iniziamo a mancarmi... E' un ritorno adesso Dopo cinque anni è un ritorno 2015 ti ricordo, eh? Allora, adesso Dervi Hai un nome terribile Quindi questo... E' il diminutivo di Dervigno Dervigno? Eh? Eh? E' Gervigno ma con il... Ma porca... che c***o E' fascinolo Allora... Proviamo così Vai, è il massimo a potenza Dai, dai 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 Perfetto Ma tanto Gianni... Guarda lì Doppia E' l'altra? No, l'altra è finta, ragazzi No, Marco, no! Allora, aspetta, ti... Ti voglio sparare Che hai avvitato qualcosa? Pino Come lo ti... 2FA di City Madonna E' questo? E' questo? E' boh E' a caso E' l'idea Perfetto E non volevo buttarlo via con la mazza Era banale Guarda che io ho dovuto assistere alla morta di mio padre Poi ho risuscitato Guarda com'è se la ride Non è risuscitato Non è risuscitato Sì, ma non ti preoccupare Ho fatto un casino bestiale hai fatto Sono flash Flashpoint Lo sta... Lo sta... Lo sta accarezzando Cosa fai? Il pervertito, eh? Perché in via non funziona? Qual è il pulsante? Barra spaziatrice Ma perché non salta quella barra spaziatrice? Ma sei scemo? Guardalo! Guardalo! La mia mina! Minella Samy Tiger Woods E' incredibile Zuppa di culo Junior non è durato un c***o Ah c'è l'altro c***o Ma basta un po' però Tra le padre, no Tra le picche Vai da Mariangela, ma avete ucciso tutti Eh, Mariangela ce la stane che sta impecchiando male Eh, non è mai stata troppo bella No, però... Bello Di rimbalzo? No, ma scusa eh Sono vivo Di carambola Ma tutti e due vivi? Ma com'è possibile? Ma io non sono già morto Beh, non è che siano tanto vivi quelli lì eh Luke, sì il suo Joker Ehm... Il suo dottor Octopus Il dottor Octo? Il dottor Octo? Octopus Ah Octopussy? Cosa preferite? Ho detto... ho detto Octopussy Ancora un po' Vai Guarda che lavoro eh Guarda come muore Liezar Ah, salta! Liezar, che idea di merda che hai avuto C'è... Quello di Luke è morto Ma a te mi sa che... Liezar ha fatto 200 danni a se stesso Vediamo un po' 120, dai Quasi, quasi Che la saltano oltre Ma non la faccio Questa è una dattica kamikaze Liezar, voglio fare... Eh, ma fai il cas... Ah, no, è vero che c'ho fatto un tot Dio Massima potenza, Marco Pareggi L'ho fatto io Mamma mia MAR-COL-JOS-IL Vabbè Ma che rumore di trappanino nell'orecchio Ma muore non è mai stato colpito Io lo faccio presente qua Ma come no? Guarda Gino Ha 25 di vita in meno Non so cosa sia Non so cosa potresti rampinare là Ah, sopra forse Eh sì Troppo Guarda che tra l'altro uno c'è morto Con le freccine su e giù Con le freccine su e giù Ah, ok eh 10 secondi E' bene Da lì è la pina Barra spazzatrice di nuovo Adesso cosa fai? Beh Ottimo movimento Ottimo movimento Ottimo movimento Sempre la solita faccia da pirri I tuoi vermi già Alla fine del tour Moro se per favore Mi tieni lontane Quelle mani schifose Grazie Ma che taglio Ma adesso come faccio io? E beh C'era bisogno anche che venivo lì vicino Pronti Così Cosa serviva questa fune? Scusami Perché faccio Trovo gentile anche la fune Veramente Guarda che mi copia le tattiche Vedi che erano funzionanti Eh vabbè Luke però ci hai messo 20 minuti Scusami Tu dai l'idea poi Non la Non la Io sono la mente non il braccio Eh non abbiamo visto Io devo stare molto attento E' buon? Cacchio A questo punto non mi rezza C'è il nome di Mariangela che mi copre quello che potresti fare tra l'altro Cosa? Che fa? Ha cliccato un tasto eh? E' in mano un dispositivo tecnologico Non posso farlo Dove va? Dove va? No che fai? No quella scatola No guarda che se ne va che vigliacco Certo che me ne vado Sono scema Cioè sì Cioè sì Aha Luke No Dervi il suo main Dervi Ma quella mina che lampeggia adesso era falsa eh Non facciargli scherzi Stringilo Luke vedi un attimo se vuoi più No non facciamone cacate No no che poi Già muoio per i fatti miei Lasciami andare via Perché sei fastidioso Luke? Con tab puoi cambiare la direzione eh Perché almeno faccio qualcosa Ma su di me eh? Non sul primo in classifico Ha fatto il peso Ha fatto il peso Ha fatto il peso Ha fatto il peso Che arde Perché tu non c'hai nessuno davanti così Non facevo brutta figura Adesso siamo tutti qui eh Ma li ha tolto non ho visto Se si blocca tutto Un moto li ha tolto Ho 35 di vita ma ho tolto un terzo Perché esplose anche la cassa Allora vediamo un po' Come si potrebbe risollevare la situa Ma c'è l'antigeno Ma così subito Guarda che io vi odio tutti Guarda che neanche guarda la bomba E mori anche tu Ma che ribbio Levati dalle palle Speriamo che vi esplode tutto Guarda Ti vendico io Mark Qua è meglio che mi tolgo prima Eccolo E qua ci sta Voglio essere Let's gonna be a messico Ma Niente Un accanimento molto di me Ho dato un attimo di speranza Ma poi Un accanimento contro di te Io sono già morto Luke Eh ma Luke Ma io so meglio eh E c'è meno vermilità Luke Ma io che farò qui adesso Quello attacco aereo su Jill Ma che fai A vero, tu sei riparato, perciò andare. Guarda che ti attappo ancora, eh. Ho fatto un cacchio tanto, dai. Aiaia! Non ho visto. In quanto? Oh, stronzo. E' ancora lì che cerca di capire come funziona quell'arma. Mi direi che qua siamo già a posto. Bravo, eh... vediamo se riesco a... Eh? No! Bravo, bravissimo, hai fatto bene. Se eri sul ciglio di un canno eri già morto. Eh? No, vabbè, devo saltare qui. Ma entrabbe in bocca? Così, sì. Cosa dici? No, troppo! La vida! K! E' tornato al punto di prima. Puoi sprecare trenta secondi di vida. Guarda che sorride, come direi. Hai visto? Hai visto che figo? Eh no, bappo. Si, ma gli Ezra ce li ha tutti interrati. Ma non è vero, quello lì è... quello di Calcoyute, no? Ma quello lì chi se ne frega, ma guarda te. Niente, tutti contro di me ce l'hanno. Tranquillo, Luke, non è... niente. Cos'è? Eh? Guarda, guarda. Eh, ho capito però, dai! Guarda, guarda. Vai, resta, resta! No! Allora... Mi farà un po' male, forse. Ma che sta facendo? No! Speravo che andasse... Oltre! Mi hai liberato uno sprizzicano! Eh, però sei morto! È Shotgard! Ma speravo che lo sbattesse... Ma è un cesso! No! E' un sedile! Ma è un cesso! Ma è un cesso! Come fai a vedere che è un cesso? C'è che è un cesso un sedile, voglio dirlo. Accettivamente sì. Marco, ce la facciamo a farne fuori uno, per favore? Io l'ho fatto fuori... Guarda che perfezione! Non ho sbagliato un tiro! Che culo! Non ho sbagliato un tiro! Che culo! Hai due target abbastanza facili, dai! Eh, se riesco a uscire perché... Ah no, sono riuscito a passare di qua! No! No! Ma che sfiga! No! Non volevo sparare! Ma passo passo! Ma mi hai pure colpito! E anche in banca! E anche in banca! Quanto mi tolto uno! Esteria! Questo pezzo di merda! Adesso non ci penso io! Con la Molotov addirittura! È giacerato! Oh! Eh, vabbè! Secondo me è sopravvissuto, sai? Eh... No, vabbè! Penso che 50 li toglie! Eh sì! Vabbè! Ho messo fino alle tue sofferenze perché eri tremendo! Eri! C'è Marco che li bloccava! È quello che ti posso dire io! Sono tutti un po' bloccati! Eh, lui per il peso! Ahia! Come balla! Ma come bruise! Ricorda un po' il tuo mino di siottino! Non ho tolto niente! Beh! Ah no, sono in tot! Buonasera! Oh no! E' sempre quello! Cos'è? Ancora! Non basta! E' una dieta! Una dieta! Siamo qui eh! Si devono accanire contro qualcuno! Ma non credo di avergli fatto nulla! Mi sa che non l'hai ucciso! No, non credo di avergli fatto nulla! Aspetta, aspetta queste fiammelle! Aspetta! Aspetta che arrivano! Ah! Spente! Ma venti! Ma sono vivo! Era una carezza era! Sei vivo ma in un posto molto brutto eh! Allora! E' all'inferno! E' Lucifer! Ma non mi vuoi troppanare per favore eh! Sono arrivati i soccorsi! Nooo! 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 I soccorsi! Ma non la uso! Poi la uso! No, non la uso! Ma ne vado via da qua perchè sennò annego! Ok! Vediamo se riesco a fare Michael Joseph anch'io! Non puoi esserlo! Adore si critica da sotto! Ah di là! No! Questo è un problema per me! Ah no! Vedrai! Tranquillo tranquillo! Ma no! Ma dai! Ma che sveglia di resta! Scusa! Perchè sono partiti tutti tutti! Guarda che fuoco! Aia! Sotto tre foc sei! Oh oh oh! Non è possibile! Ma scusate! Ha cambiato la partita con un tiro a caso! Era veramente un tiro a caso! Ha cambiato tutto! Cioè ha sbagliato! Mi ho ucciso tutti! Ha sbagliato tutti! Ha sbagliato tutti! Ha sbagliato tutti! Ce n'hai uno ancora mi dici! Ma ci sono quel ciccio di Galeazzi! Ma cambierà la partita! Ma di chiii! Ma lo so questo! E non lo so questo! Guarda che barricandoti ti ho salvato la vita! Eh veramente! Allora, siccome non ho niente, andiamo a caso, andiamo a caso, vediamo che succede Quanto salta con la sfiga che c'ho, niente, Marco Non sai Liezza Lo so, ragazzi, veramente un culo quel ragazzo, ovviamente basta Non è possibile Ho anche buttato via la mina Veloce, veloce, si spezza Zitto, non mi devi distrarre, scemo È un po' troppo realistico Non voli Quanto vento Ah, io sbatto Ok, questo mi piace Tanto va in acqua questo E dall'altra parte No, ma dai Lo sapevo Ma come fa? Ma come fa? Liezza, non ti vergogni Eh, l'avete usato voi, lo uso anch'io Adesso vedrai che si ammazza Sì Questo qua è il dritto perfetto Non può cadere questo Aia Guarda, figurati, figurati Tutti, tutti li ha presi No Marco, per se si salva Ma guarda te che pezzo di merda 50 e 101 Marco È l'ultima occasione Eh, lo so che è l'ultima occasione Però... Ti sei dimenticato che io faccio cacare dentro Cos'è? Chiamata casa? Non lo vedo Dov'è? Ah, ecco È arrivato da volontà È arrivato da volontà Andiamo Pontiflex Di gomma Si salva, si salva, si salva Eh no Marco c'è un altro Ha vinto Arro Ah, scusa Marco Scusa Eh, scusa Sembra troppo bello per esserlo Eh, ovviamente Ma Mariangelo Eh, ma cosa uso però Ucciditi dai Ormai è andata così Eh, ma non so cosa Con cosa ucciderti Ma prendi una bomba Te la punti sui piedi Prendi una botta voglio dire Ma di dove ce ne sono Non c'ho preso Volevo prendere l'arma ma non ce l'ha fatta Beh, da qua è più solo Non me l'aspettavo E cosa pensavo? Se non fossi aperto Buonasera Alieza Eh, rischio di non farla Un po' Eh No, no Ma vedrai che Questi palloncini non finiranno sicuramente Sulla mia testa Lo sciacqua via Yes Marco sei Asceso come un caccone Di me Nelle cogne Sei un caccone C'ha vinto lì Vincere immeritatamente No, guarda, soprattutto io Ma hai vuto di culo Ma non è vero, ma gioco solo di avermi uccisi uno Io Amici uccisi Eh, vabbè, comunque Perché poi è uguale a me Vanto Ho capito, ma solo di culo hai vinto Eh, certo, certo Certo Luiuk non solo meritava di zero No, Luiuk è il migliore in campo Mi siete accaniti tutti contro di me Ma basta Solo perché sono un po' ritardato nei comandi Certo Dovete prendere la mano È solo perché eri un pacifista in questa partita Anche, anche No, qualcuno l'ha ucciso, spesso Ma, amici Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima